ma è vino sembra che ho quello veramente no è vino è nero no però è rosso allora contro il netto prendiamo un cazzo invece più che contro il conqueror una vostra grassa da 100x meglio vogliamo splittare questo è la best choice potremmo essere un cegnaio dovrei anche guidarla dovrei anche guidarla ho preso un goccettino di vino diciamo che ultimamente ho risolto un po' voglio dire bermi un goccettino di vino a pranzo che voglio mi torna a piacere semplicemente o magari nel pomeriggio perché obbligarmi bro tutto chill però mi rilassa proprio c'è già ho bevuto sto coccetto ma mi sento già molto più chill bubbbbbbして petit Ma come aveva la musica, se no mi porta il copyright Ciao, ho scritto Ho preso il video, ma stai scherzando, bro? Il nome song? Quella di prima si chiama We Taught Me Baby Take Off Scrivi Non sono un matchup muto di pillo questo, senza grasp, troccazzi per tutti U4real, bro Orca boia Uno per uno bot Vegar per Zed Ok, nice Che fate voi stasera, ragazzi? Tra l'altro oggi sono riniziate le scuole, perché oggi sono andato a fare la spesa E ho visto tutti i ragazzi a scendere dall'autobus con lo zainittino di scuola Oh, grazie, canti, che broschio Lui ha tp up, quindi non abbiamo aggrappato troppo, se no le galla se ci fa un perfetto è un casino Dove hai iniziato a scuola? Aiutami tu cane Ma io penso che sia già iniziata per alcuni oggi, eh Perché sono andato al suo mercato vicino all'asilo, eh? No, a me sono andato alla Lidl A Magliana ha aperto una Lidl, ragazzi È gigante Gigante Ah, rispetti, eh? No, non ci credo Wow! Ma ho preso l'extra danno? Wait Ma ha fatto tipo in contemporaneamente il suo danno col mio? Non ho preso il V, è stato un po' sfortunato Che cazzo è successo? Berenbe Ho preso tipo il danno tra Q Ma se no mi aveva preso il doppio danno Ho preso due di territoria, forse Signor Berenbe Grazie del supporto Per tre mesi li benvenuti cani cani, bro Welcome back Mm, so weird Una cosa un po' weird Intrappolato Eh, bar, bro, dai, su Qua non regalava, cambia tutto il game Vabbè Hai visto, Mb? Cani col vino Io so se c'è un zucchino alla pera top Giocando alla roccia Hai visto, Mb? È il chilling Non posso parlare E niente Non si può scrivere in cazzo Una volta l'ho scritto ritardato Boom, a vita Mi ha giocato all game Oddio All game Mi hai fatto venire le field di S4 League Dicendo mio game Qualcuno di voi C'ha mai giocato a S4 League Madonna, questo è un gioco, ragazzi Che Ai tempi non c'erano Tutti questi nerdini Che giocavano S4 League Che gioco Eh, piano dei cheater Mortacci loro Si, pure io scapucciavo Madonna, che tempi Beh, lascere il draw Che vita mi sembra di averlo preso A me però, eh Vabbè Lui c'ha ignali Lui c'ha ulti up No No flash No, ma proprio Anche ho cliccato R Ma se ero suonato Non me l'ho utilizzata Non pensavo Avessi creato Quella WV Senza Eh, ormai È un match up di merda Questo venti Non vince lui, eh Non posso non poter essere l'acqua Beh, la lessione Tutto a posto Tu che dici, mate? Come va? Tutto a posto Qui tutto a posto Dopodomani si parte per l'Estonia Andiamo a giocare un bel evento Warsielos of Poker Vediamo come va Un po' a caso Ti piacciono le moto? No No, Setti Non mi piacciono? Nel senso A livello personale A livello personale Però Sono belle da vedere Cioè Dico non mi piacciono Perché non me ne farei una Però Non sono brutto da vedere Ecco Blurryface Grazie a follo Perché danni, bro Quasi stile Sì Sì buono va bene ah vedi che l'hai esagerato va se mi lasciavi venire i brochi davano insomma ragazzi non so quando si viva a fare un turno di poker come la pesca ma nel dubbio auguro un buon viaggio e basta bravo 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 così si fa è pure peggio della pesca adesso pure peggio almeno lì è il mare che ti conforta a poker ci sono i vecchietti che ti rompono i coglioni oh lo sapevo iddio di puta andrà back non credo se la rischerà che la rischia ne frega un cazzo questo preghiamo la mosse triple su ne possiamo fare tabi volendo non mi dispiacciono tabi dubbi crystal la pagnotta bro ma la pagnotta non c'è più niente guarda ma non lo so perché in live sembra che c'è molto di meno c'è molto di più dal vivo c'è molto di più dal vivo giuro lo giuro su dio dal vivo è molto più grande è molto più strutturata in live si vede molto poco se vede un po' sta spallina qua in live vediamo un po' qua di delle bruci però si vede poco si vede poco sono più grosso del vivo buono sono un panettiere bro no siamo un piccolo fornaio per ora siamo un piccolo fornaio ok all'aglia buono prima lo back bot quindi top non ci sarà nessuno immagino non ce la faccio appena ho detto oh è morto per l'altro regaliamo non ho trivosto ancora forca puttana prima che mi ritorno alla guarda mi ha una massima che mi permette di rimanere attaccata alla realtà rimanere attaccata alla realtà una massima che ti fa rimanere attaccata alla realtà la volpe che non arriva all'uva dice che è acerba eh magari non c'è le mani bro la guarda qua profetta poi mettiamo che arriva novembre ce lo riconosciamo la cenetta insieme eh molto molto volentieri ok ma come te lo metti a pezzo del merda che tocca va qua rimanere lei in questo che brutta lei bro regaliamo aspetta sì io scappo con G va vai buona giornata la prensa per tutti ciao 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 sono vecchi compagni di scuola bello sono vecchi compagni di scuola una scena tra tra old boys guarda tutti qui eh oh oh Siamo morti, i boys. Eh, volevo crescere prima. Dovevo crescere prima. Allora. Più che boh, le cadre di Talin. Che cazzo boh? Mmm... Mi ha scritto, let me cook. Dica. Passate per il sub e benvenuto alle gagne di gane. Mmm... Suciu, che fame. De che c'è voglia, bro? Dimmi un po'. Che fame. De che c'è voglia? De che c'è voglia, bro? Grazie mille del supporto e benvenuto. Per il sub e benvenuto alle gagne di gane. Faccio una vegar che prende un'altra skill. Da più da pure quelli. De cazzo. Minchia. Butta via. Ciao, Gris. Ho visto ieri, mate. Zzzzzzz. Voglia. Cominciamo. Ehi. Qu'est... Ghan. Forse avessi ciato leggermente meglio Eh sì 3 minuti di pubblicità sono tanti eh Sono tornato cane Dove eri andato base Già stai mai grazie al follo bro Donde es? Come si dice è andato in spagnolo? Donde eres? Pablito donde eres? Su car Su car non credo mate Però Non credo si dica su car Però non lo so Non essendo lo spagnolo È intuizione Non mi sembra la risposta corretta Ma sto vino quanti cazzo De che la diciamo? Madonna mi sento che mi gira la La coccia The fuck Oh be careful be careful Ehi dov'è bro? Tosciato I flashed Hai visto crazy come spingi eh Hai visto sì Io ho aperto il torneo Verso la fine Gustavo Perché pure L'effetto è un 20 Io ho aperto il torneo Vede che gioca Sasso Jack Jack 40x FTV BVB E io ho da faccio Aaaaaah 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 Sì da mo Addio Non è la stessa persona Che è stata l'altra volta Però Seconda back Pure zero qua Viene andata back No ma esfiaggio Esfiaggio No ma Eh mai mate Io mi piacevo che hai in testa così Cari una domanda Oggi mi sono imbattuto in una discussione con un telepettista Come se la terra non è piatta E a me non mi frega niente se la terra si piatta o meno Non capisco perché la gente debba per forza dimostrare A me non mi importa niente Se è piatta non mi cambia niente rispetto a se è tonda Non mi frega niente A me non mi importa niente Per me può essere pure triangolare A me non mi frega un cazzo Eh Quindi Non mi frega Fiamo un guerra dove non c'è bisogno di fare guerra mate Alla io bro Non ho mid Mancano zeri e bard Non mancano più zeri e bard Vediamo Sono accontro tutti Però ho un'idea su come la terra Ho un'idea su come la terra Perché me l'hanno spiegato quando ero piccolo E mi hanno Detto che la terra era così Ma non mi frega niente se è così o meno A me non importa Se la terra sia piatta Non sia tonda Sia tonda Non sia piatta Sia storta Non storta A me non mi importa assolutamente niente Non mi interessa proprio un cazzo Perché a te interessa sapere che la terra sia piatta Piuttosto che Che sia tonda Piuttosto che Piatta Perché ti interessa sapere questo Speriamo che li dai Pian piano Anch'io metto Ho swingato 9k E' un po' recuperato E se la terra fosse una chiappa Se la terra è una chiappa è un casino Road to master Fiora una win Prima win di Fiora una road to master ragazzi E' un po' recuperato E' un po' recuperato